Ma perchè non esce dalla finestra? Perché è un gioco di merda Sta laggando di brutto Se togono il cecchino mi fanno da volo Sono lì sul palazzo No, non ne attirare No, c'è gente, c'è gente che... è meglio crossare Rettamente Arrivano raga Merda E' qui minchia ma è un'arma di merda Vai di ora che mi servi cecchino non c'è A terra Bravo Vai confermate, andiamo, andiamo, andiamo avanti Veloci perchè c'è gente da destra e sinistra Stiamo in mezzo alla merda Ero la minchia Qual è quello là? Non so chi è quello Luigi si chiama Mi sembra che era quello che ho fatto Non so chi... Vediamo Ah Ma ciò ho fatto Ah Ah Vabbè Ah Ah Poi Mi piace Ah E questa volta che torna dalla svizzera, è sempre pieno di raffreddore Anche Vabbè, andiamo qua Grazie a tutti. Oh bella, portatile, andiamo su un tetto direttamente. Niente con me, andiamo qua. Le cazzo si sale su posto di merda. Cache. Va bene, non servono, ce l'ho già io. Può partire uno di. Vabbè, compro io. Mi serve uno cento. Mi ha detto la nemica è in arrivo. Sì, sì, da dove sta guardando Rapa. Qua, qua, qua. Stai dentro, occhio, eh. Andiamo avanti. Vite come andiamo via, andiamo via. Perché c'è altro, ci resiste qua dietro. Stai vedere questo. Andiamo via, andiamo via, vediamo che ci vanno. Stai vedere, stiamo andando. Ah, bravo, ok. Ma campiamo qualcosa. La cassa corazza ce l'avete? No, la cassa corazza ce l'avete? Eh, appunto, vabbè. Sì, sì, ce l'ho. Andiamo via, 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 via. Andiamo, andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo, parola, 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 parola che ci vanno la staglia. Non sappiamo dove sono loro, però non sanno dove siamo noi. Allora, vengono, vengono, vengono. Andate alla zona sicura. Vai andiamo a hold down, hold down. Vai, il solito posto qua, partiamo da qua. Ma dici, avviciniamo, pian piano. Vi servono corazzi, ragazzi? Ricordi, cioè, dove siamo morti? No, però adesso no. Dov'è che stai sparando? Me lo pinghi? Un po' a minchia, un po' a minchia, faccio cazzo. Qua dietro, qua dietro? C'è uno, toglieti i ping, ragazzi, toglieti i ping. Accanto con la, a pompieri. Fatti penso, fatti penso, fatti penso, guarda, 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 è solo. Troccato, guarda, guarda, guarda. Spara sempre a me, scassa minchia. Dov'è che spara? La sinistra. Stanno ripusciando, ragà. E qua, è qua, è qua, ve l'ho pingato, ve l'ho pingato, è lui. Non lo vedo. Sul verde? Sì, sì. E qua si ci pushano, raga. Minchia. Ponte, ponte, ponte. Una è qua. Perché non me lo colpisce? Ah, è affermato. Valamento, valamento. Allora, andiamo a sinistra, andiamo a sinistra. Andiamo a sinistra. No, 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 vai, sono scemo. Vieni qua a me. Mi pusha, mi pusha, raga. E scappa. Grazie. Ovvio, mi pushava. Aspetta, che guarda. Uno a sinistra, qua a sinistra. Uno solo. A carrello? Uno da là, vabbè. Quanto è vicino, quanto è vicino? 12 metri. Qua sopra, qua sopra, qua sopra. A terra. Dobbiamo mettere più a tre. Ehi Tato, ehi Tato, qua, qua. Andre, Andre, girati, girati. Ehi a terra, a terra. Finisci. Ah, ok, lo so, l'ho visto, scusate. Ok. Ehm, andiamo a crossare, raga. Da dove sparano, raga? Andiamo. Non lo so. No, no, ho distrutto il drone. Copriamo, raga, comprate uno V. Subito, ho comprato uno V. Nessuno usa le Sentex, buttana Eva, buttana. Dov'è lo shop? Po' sotto. Non mi passano i soldi, cazzo. Compralo tu? Prendo io. Poi lascio il resto e lo prendo il più lato. Caricatevi le mie munizioni, ragazzo. Sì, sì, fai. Lascio un bel regalino, questo stronzo che viene qua. Ma fuori c'è quello, là. Pure il coglione è morto, non lo so ancora. Sì, è vero, è proprio fuori, eh. Non prendo il pallone adesso, eh. Appalatevi. Prendiamolo subito, raga. Non aspettiamo. Appalatevi, guardiamo, non c'è nessuno. Ehm... Cerchiamo di capire dove andare, però, aspetta, perché... No, apriamolo subito, che se ce lo rompono siamo fottuti. Stai in volo, stai in volo, stai in volo in aria subito, eh. Eh, in volo, veloce. Però qua sotto c'abbiano gente sotto di noi. Ma che sei conto per capire dove cazzo andare? Questa è la più in centro possibile, eh. Ok, devo andare a militare P, subito. Dove stai andare? Ah, giallo? Dove, dove, dove? No, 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 militare P. Qui di fronte? Qua. Solito, al nostro posto. Ok, mica, non riesco a togliere il ping giallo. Vabbè, pinga da un'altra parte, pinga da un'altra parte e te lo faccio io. Sono morto, sono morto. Perché? Perché? Eh, sono sceso troppo indietro. Maschera? Ah, ma adesso è qua. C'è la maschera, ce l'ho io, eh. La prendo io. Audio, audio. Guarda, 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 guarda io. C'è il sensore, non c'è nessuno. Beh. Tutta aperta sta casa. La mina l'ha messa, l'ha messa già, la mia. Guardate, l'altra casa, non c'è lo shop, solito. Vai. L'altro nemico? La carrella, la carrella questo lì. Dove che riferimento nella casa, eccolo lì. Mamma mia, oh. Ma perché? No, qua. Cazzo di Dio! Dio. Copri, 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 copri. Copri, copri, copri. Copri, copri tu. Ma come faccio a copire che sono morto? Andre, ma che cazzo resti? Al terra. Ah, eh, raga. Oddio. Un attimo, un attimo. No, stanno bussando. 3 e 1. Zitto. Piano, piano. Qua c'è un bengala, eh? Sì, aspetta, aspetta. Prendetelo. Non c'è una cassa di muli per un'ora. Sì, aspetta. Che ti serve? Perché è piondo di muli? Minchia, poi io non possiamo ricaricarci più. Vabbè. Poi ti spiego perché. Uno. Ok. Ah, qua c'erano le mine. Questo dizio aveva le mine. Passi, passi. Non ci sono. Sono lo sciato. Un di mentale a tre. Off-shop. Apri la porta che non vedevo un cazzo. Sono lì davanti. Hanno preso il lancio, cazzo. La mina è buggata, qualcuno giura. Ci c'è da destra. La mina qua è mia quando là sotto, che vedi? C'è lì davanti sotto di noi, mi sa. Al culo. Adesso la collina è la... Sono scesi alla collina, qua sono. Alla zona sicura. Rivedo, qua. Craccato. L'ho preso in pieno, guarda come cade. Boom. Uno qua. Ha un bengala, questo. Uno ce l'ho io. Lui, lui, guarda, guarda. Sì, lo so, non ce l'ho io, dico. Questo proverà ad andarci. Andiamo a pallone anche noi? No, no, c'è lui là. È lui messo lì, a ping verde. Dai, guarda. Mira, mirate, mirate, raga. Dentro, non prende più pallone. Andiamo a uscire, raga. Andiamo a uscire a destra, eh. Sta uscendo? Allora, ma uscire a destra. Veloce. Siamo morti. Ce l'abbiamo accanto. Siamo morti. Andiamo, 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 andiamo. Non ho più smoke. No, cazzo, da dietro vanno bloccati. Smocco, smocco. Via, via, via. Non ho più, non ho più. Ah, fai preso io. Facciamo fuori la gente che fa a mano. Per forza. Cecchino. Atterra, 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 atterra. Se mai il combo che lo becco io, non tu col cecchino. No, no, l'ho preso io col cecchino. Ah, ok, c'è. ragazzo sono a noi muri non c'è più smoke io ho finito quello di cucchiare hai la ricarica mi pingono mi pingono dietro se prendono la collinetta siamo nella merda mi prendo il loadout è morto? si qui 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 ragazzi qui copritemi copritemi ma porca l'albero beccato cazzo di giuda lasciate andare lasciate il resto oh sono morti aspetta un attimo sopra le piastre almeno sopra non li vedo non è quella da me ma lo t8 bombarda c'è gente qua ragazzi da qua da me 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 oddio lì arriva qua eh porco oddio mi ha fatto andiamo in gara a sparito due contro due l'ho pingato l'altro in gara nessuno ce l'ha oddio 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 per favore maverick aiutami aiutami dall'alto ragà ho fatto un finale dopo dovete vedere sto finale che ho fatto vi dovete vedere il finale che ho fatto ragami sono fatto un cecchino che non so a che distanza ero dovete il replay pazzesco aspettate ma è tardi io vedi che c'ho un po di mal di testa stasera sono un po k po ragazzi dovete vedere il cecchino che ho ammazzato da lontanissimo con con l'arma spettacolo e ho battuto il mio record finalmente su questa maffa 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 una foto metti la roba e grazie a tutti i nostri spettacolo grazie a tutti i nostri spettacolo